Ciao ragazzi, bentornati sul canale. Oggi siamo qui per parlare del GP del Brasile. Ora parlo io perché ne ho viste di ogni. Nessuna AI è stata maltrattata in questo video. Dai, volevo troppo farle, poi non è neanche così dettagliato, si potrebbe fare meglio. In questo dopogara del Brasile dobbiamo ripercorrere tutto quello che è successo in ordine cronologico perché ogni ora succedeva una cosa peggio dell'altra. Iscrivetevi se non l'avete ancora fatto e attivate la campanella delle notifiche per non perdervi video come questi e molto altro perché oggi facciamo chiarezza su tutto. E a brevissimo arriva un altro video che lo rinomineremo come pre-gara di Austin perché c'è da parlare di molto altro, soprattutto di mercato e di altre cose che qui dentro non ci possono stare sia per tempistiche perché sono argomenti un po' più staccati dal weekend in sé. Per quanto riguarda il circuito e la vicenda dell'alluvione, tra martedì e mercoledì scorso a Goiânia è arrivato un bel nubifragio che ha inevitabilmente colpito il circuito portandolo in condizioni molto critiche. Il martedì sono stati registrati ben 53 mm di pioggia, un volume equivalente a quasi un mese di pioggia. C'era l'acqua ovunque, il tunnel d'ingresso del paddock è diventato impraticabile con oltre 20 cm d'acqua e le vie d'accesso sono rimaste completamente fangose in assenza di asfalto. I danni maggiori ci sono stati nella prima e ultima curva e questa è la foto che è andata virale con tutta l'acqua in pista. Mezz'ora dopo questa era la situazione, cioè l'acqua era praticamente scomparsa in 30 minuti. E da qui parte tutto l'ambaradam, dove è iniziata a circolare la voce che alcune foto dell'alluvione fossero state create dall'intelligenza artificiale, quindi che fossero false. A me ragazzi il mondo della tecnologia piace e uso personalmente le AI nella mia quotidianità, però più questo mondo si evolve e più dico, minchia, ma dove andremo a finire? Perché già oggi ci sono delle cose in cui bisogna specificare che è stata usata l'intelligenza artificiale o no, altrimenti la distinzione diventa difficile da fare. Faccio una premessa, prima di creare equivoci io, proprio per non farmi influenzare da opinioni e contenuti che sono circolati sui social, non sono andato direttamente a vedere dei video post che sono stati caricati dove si parla delle foto e il resto. Ho fatto le mie ricerche su internet tra venerdì e sabato dove vi riporto tutte le fonti e sono arrivato ad una conclusione. Perché ho fatto questa premessa? Perché sennò sarebbero arrivati sicuramente degli ignoranti che avrebbero detto ma tu dici queste cose perché hai visto il video post di quello quindi lo copi, questa cosa l'ha già detta Tizio e tu la ridici. Questo vale anche per i video futuri, io la parola copiare proprio non la conosco, se qualcuno fosse già pronto a dirlo. A me piace fare questo tipo di indagini e un giorno poi se avrò anche la possibilità di scavare più a fondo e avere roba più esclusiva, diciamo, sarà meglio. Intanto ci limitiamo a riportare le fonti e commentare quello che succede facendoci un'opinione. Poi uno può dire quello che vuole, me ne sbatti i coglioni e non mi interessa, era solo per vedere se qualche ignorante sarebbe arrivato nei commenti. Vediamo ora i cari haters cosa si inventeranno. Un bacione comunque, vi voglio sempre bene, che i vostri commenti mi servono. Comunque, dall'organizzatore, rinominato come sappiamo MotoGP Sports Entertainment Group, non sono arrivate comunicazioni ufficiali. È arrivato motorsport.com Brasile, quindi la testata locale, a dire quali fossero le immagini vere e quali fossero quelle false. Allora, io come sapete sono tutto o niente, non ho vie di mezzo e quindi vi do il mio parere secco. Dopo aver capito la situazione a modo documentandomi, perché all'inizio pensavo anche io che ci potesse essere di mezzo l'AI, sono arrivato a delle conclusioni. Le foto che sono circolate sul web, da giornalisti e fonti autorevoli, da quello che ho potuto capire, secondo me sono vere, non sono false. Io credo che i media brasiliani e la gente che era lì sul posto ha iniziato a dire in giro che le foto fossero fake perché non volevano dare una brutta immagine del circuito, dell'evento, e dato che la MotoGP tornava in Brasile dopo 20 anni e tutto, non volevano fare brutta figura, ecco. Non a caso è stato motorsport.com Brasile, non quello generale, ma la sezione di casa brasiliana a dire questa è vera e questa è falsa, per cercare di depistare il pubblico, nel senso sì c'è stata un'alluvione ma non così grossa come pensate, quella foto lì è falsa. Ma in realtà è vera e la foto che hanno messo loro con metà acqua in pista sarà stata fatta quando l'acqua se ne stava andando grazie al drenaggio, prima che diventasse tutta asciutta come si vede in questa foto. Almeno io la leggo così, ma la prova definitiva del fatto che l'acqua ha inondato quella parte di tracciato la si può vedere dai cartelloni pubblicitari a bordo pista, non a caso Red Bull. Se li osserviamo con attenzione notiamo una linea orizzontale di fango e sporcizia, quello lì è il segno del livello massimo raggiunto dall'acqua.
Qui ancora l'intelligenza artificiale non è ancora abbastanza intelligente per sfuggire a queste cose, ma ci arriverà, tranquilli. Poi mercoledì mattina non c'erano più zone allagate, né in pista né nel tunnel di accesso, e quindi il sistema di drenaggio della pista ha funzionato perfettamente. Mentre le vie di accesso erano ancora fangose e presentavano alcune zone di terra che si erano staccate, sulle quali si stava ancora lavorando, dove c'erano pure dei carcerati a fare i lavori, e poi anche del fango. La pioggia lì ha fatto non pochi danni, era praticamente tutto distrutto e hanno dovuto sistemare in poco tempo. Tuttavia, secondo me non deve essere stato facile anche lavorare nel box, perché c'era chi parlava dell'acqua che veniva giù dal soffitto e sicuramente non era una situazione comoda di lavoro. Infatti il sistema di drenaggio complessivo, box e aree di deflusso, non avrebbe smaltito l'acqua piovana nelle tempistiche previste dai regolamenti, e tra poco parliamo di regolamenti. Poi in questi casi chi dava le informazioni o era direttamente sul posto, oppure come la maggior parte se le faceva inviare da una propria fonte, perché come abbiamo già detto nel pre-gara di giornalisti italiani in Brasile non ce n'erano, solo Sandro Donato Grosso di Sky. Degli altri giornalisti, degli altri siti italiani non c'era nessuno, per i prezzi troppo alti soprattutto degli hotel per sostenere la trasferta. Poi dopo con le AI ci si è sbizzarriti davvero e sono venuti fuori anche dei bei capolavori che all'evento e al Gran Premio gli hanno comunque dato visibilità, non positiva perché è stata una bella figura di merda, però sono comunque andati virali. E questi sono i popcorn che tra un po' ho finito a gustarmi tutte le frecciatine dissing che ho visto sui social. C'era Cafu ospite il sabato, grande ex leggenda del Milan, ha giocato anche alla Roma, infatti chissà con Digia di cosa parlava, ma questo per collegarci al fatto che io sabato ero a vedere il Milan a Milano a San Siro grazie a una collaborazione, e quindi ho preso potere nello skybox dove mi trovavo. Infatti a fine primo tempo ho messo sulla TV quello che stava succedendo in Brasile. Io con il motomondiale non posso perdere un minuto proprio, ma per passione in generale, e le qualifiche infatti ero riuscito a guardicchiarle perché non abito a Milano ed ero in viaggio. Poi dopo a una certa apro il telefono e vedo quella cosa del buco e ho detto ma no, non è possibile, cosa sta succedendo? Poi quando sono tornato a casa ho recuperato tutte le vicende successe. Se il Milan avesse giocato domenica non sarei andato allo stadio perché dopo era un casino incredibile. Fortunatamente le concomitanze Milan MotoGP non sono tantissime e riesco a bilanciare bene i contenuti. Questo per dirvi che se siete appassionati di calcio c'è il canale YouTube dedicato a quello, e anche sugli altri miei social, Instagram e TikTok, oltre alla MotoGP. Seguitemi che così mi aiutate. E c'era anche Felipe Massa, ospite di Aprilia la domenica. Un bel ritrovo con Massimo Rivola dato che erano in Ferrari insieme. Tornando a noi invece, per me è una vergogna l'organizzazione e la preparazione a questo GP. È una nota negativa molto grossa. Va bene, è la prima volta che si ritorna e qualche problemino ci può stare. Puoi dire di essere stato sfigato nell'aver beccato il nubifragio megagalattico, ma bisognerebbe essere anche a conoscenza del fatto che a Goiânia e in quella parte del Brasile le piogge torrenziali sono frequenti a febbraio, marzo e aprile. Io mi chiedo se a queste cose ci guardano, perché era la stessa cosa dello spostare Phillip Island a inizio stagione, perché a ottobre c'erano sempre condizioni difficili. Già ritardare di un'ora il programma al venerdì per le condizioni della pista dove tiravano fuori l'acqua col camion non è il massimo. Va detto anche che certe zone della pista non erano concluse e c'erano ancora i lavori in corso. L'impianto e tutta la struttura del circuito era in ristrutturazione, non era pronto, si poteva solamente girare con le moto. Sono arrivati abbastanza lunghi, ma forse non era meglio arrivare più pronti per il 2027, come potrebbe esserlo Buenos Aires? Ma non va bene tutto questo, non è stato sicuramente un bello spot, soprattutto ora che c'è Liberty Media che arriva in punta di piedi e vogliono fare i belloni dicendo sì, adesso vi sistemiamo noi, risolleviamo questo sport. Non ci si aspettano queste cose da un campionato mondiale, e non uno qualunque, il migliore che ci sia. Servirebbe svegliarsi un po' di più. Il discorso di Brivio a Sky il venerdì non fa una piega e appoggi in pieno la sua bordata. In futuro mi piacerebbe vedere in un ruolo dirigenziale dell'organizzazione, è un profilo che ci sta a quei livelli. Non ho finito il discorso sul circuito, bisogna parlare anche di alcuni dubbi sorti sull'omologazione del tracciato dopo le ispezioni fatte dalla FIM, perché sembra che ci siano alcune incongruenze. Partiamo dalle basi, le dimensioni del circuito. Il protocollo FIM Circuit Standard 2026 parla chiaro:
Per i nuovi circuiti di grado A la lunghezza ideale deve essere fra i 4.2 e i 4.5 km. Goiânia si ferma a 3.84, ben al di sotto del limite. È stata fatta un'eccezione, trasformata dal marketing della MotoGP in una curiosità. La gara con più giri della stagione, 31, che si avvicina al record generale di Laguna Seca, a 32. Manco per il cazzo. Alla fine non sono neanche stati 31. A ridosso dell'inizio della gara hanno ridotto la distanza a 23 giri, perché dopo le gare di Moto3 e Moto2 fra la curva 11 e la curva 12 l'asfalto si degradava. Ma dove cazzo siamo? E sapete quando gli hanno data questa comunicazione? A 6 minuti dall'inizio, cioè una follia, ragazzi. Non c'era neanche il tempo di cambiare le gomme, togliere un po' di benzina e stare a pensare un attimo su cosa fare. Tardozzi era bello incazzato, infatti, roba che neanche negli amatori, con tutto rispetto. Anche perché io gli amatori li commento e ad aprile riparte la stagione del Motestate, dove sarò presente anche quest'anno a fare telecronache delle gare e non solo. Non so se sarebbe cambiato qualcosa con quegli 8 giri in più. Bezzecchi, secondo me, era imprendibile comunque. Forse era Martin quello più a rischio di finire fuori dal podio, perché negli ultimi giri DJ Marquez stavano arrivando. Ma la lunghezza è solo l'inizio di una serie di compromessi sulla sicurezza. Passiamo alle vie di fuga. Il diametro della ghiaia deve essere rigorosamente fra gli 8 mm e i 20 mm. A Goiânia le immagini mostravano dei sassi molto più grandi e non uniformi. Mancano le banchine di 2 metri fra la pista e i letti di ghiaia in diversi punti, violando i prerequisiti che già l'anno scorso avevano causato dei problemi a Mandalika. Le service road, cioè le strade di servizio e di soccorso, a Goiânia sono interrotte, strette e in alcuni punti prive di materiale drenante. In caso di emergenza, il transito delle ambulanze deve essere veloce e bidirezionale. Lì lo spazio è molto stretto per permettere il doppio senso di marcia o il sorpasso agevole delle ambulanze. Dopo la prima alluvione che c'è stata, foto reali o false non me ne frega niente, il sistema di drenaggio del circuito ha funzionato perfettamente perché l'acqua era stata smaltita del tutto, solo che la pista era rimasta un po' sporca. Ancora peggio con il buco. Qui si può proprio dire che pioveva sul bagnato, perché dopo tutto quello che è successo ci mancava anche che dalla tanta acqua che è venuta l'asfalto cedesse, ed è una cosa che appunto a causa di queste tante piogge può capitare. La FIM si difende dicendo che era imprevedibile un evento del genere a causa dell'eccessiva pioggia, però comunque il protocollo impone agli organizzatori di presentare un dossier meteo storico. Come dicevo prima, sapevano che a Goiânia questo è il periodo della stagione delle piogge, quindi non gliene frega molto del protocollo, fanno quello che gli pare. Diciamo, se l'asfalto cede significa o che il sistema di drenaggio non è dei migliori o che il fondo non è stato compattato correttamente. In parole povere, non è che l'asfalto è cattivo, ma quello che sta sotto non ha tenuto, non ha retto. Diciamo che la pioggia è un agente atmosferico, ma il cedimento è un errore di calcolo ingegneristico. Se un circuito di grado A cede dopo 2 giorni di pioggia, significa che la progettazione del sottofondo non ha tenuto conto della geologia del luogo o del volume d'acqua previsto. Perché Marquez ha fatto sapere che ci sono già degli avvallamenti, nonostante sia una pista nuova, il terreno si muove, in alcuni punti ci sono delle ondulazioni. Gli è andata bene che quel buco si è creato in una zona innocua della pista e fuori dalla traiettoria ideale. Chiaramente non era grosso come questa immagine, qui stavano facendo i lavori di sistemazione, il vero buco era questo. Ma non c'entra la grandezza, è comunque una pessima figura indipendentemente dal fatto che era grande, piccolo, in traiettoria o no. Per certi versi è andata bene, ma in generale è comunque una figuraccia. Ma non è finita, perché c'è stato spazio per vedere che alcuni piloti sono stati colpiti da dei detriti di asfalto in disintegrazione. Rins è stato colpito da un pezzo d'asfalto sul dito, sperando che non si sia fatto niente, ma quel dito era abbastanza gonfio, e Alex Marquez invece è stato colpito da dei pezzi sul braccio. Mentre Toprak si è ritrovato questi pezzi nello stivale, roba da chiodi, cioè queste erano le condizioni dell'asfalto alla fine, ma dove cazzo siamo? A vedere queste immagini altro che weekend di gara, questa era una guerra, si poteva rischiare il peggio per un circuito che si può dire benissimo che non doveva essere omologata a quanto pare. L'Ungheria in confronto è un paradiso alla prima gara. Detto questo, nel vedere le moto che girano comunque a me la pista piace, fatemi sapere la vostra, ma secondo me è divertente, scorrevole, senza grandi staccate pesanti, e dato che è scorrevole i punti di sorpasso non sono così tanti, non è facile sorpassare in questa pista.
Tipo all'ultima curva se non calibri il sorpasso bene al 100% o al massimo entri al limite se sono gli ultimi giri, si vede poche volte un sorpasso, perché se non lo fai quest'ingresso prima del traguardo non c'è un'altra possibilità di attacco, perché è una curva abbastanza lunga e se quello davanti non va largo è difficile sorpassare, al massimo se la si gioca in volata. Questo discorso vale anche per altre curve dove va per la maggiore il fatto che deve sbagliare quello davanti per passare. Quindi azzeccare la qualifica è cruciale, altrimenti se non becchi la super partenza rimani bello imbottigliato dietro e risalire diventa un'impresa. E con le moto attuali anche questa pista fa vedere delle gare un po' noiose, dove si vedono solo delle moto gironzolare per un circuito come in Formula 1, perché appunto i punti di sorpasso sono pochi. Devo dire che la provo anche con le vie di fuga, tranne all'ultima curva dove si è molto vicini alle barriere, lì bisogna allargare di più secondo me. Esteticamente con le grafiche del Brasile spaccava un botto la pista e poi anche la pit lane era veramente gigantesca. E in tutte queste disgrazie che sono successe, di pubblico ce n'era. I brasiliani la loro passione la fanno sempre sentire, sono belli caldi e secondo me questo è uno di quei GP che in futuro può fare sempre di continuo grandi affluenze. Abbiamo visto il primo esempio beccato dalle telecamere della riparazione e sistemazione dei danni con il nuovo regolamento sulle cadute, che per me è una gran troiata. Abbiamo visto Killes nelle qualifiche che viene aiutata a ripartire dalla service road per poi ripartire e andare ai box. Ne avevamo già parlato sul canale di questa nuova regola dove bisogna andare nella via di servizio per sistemare tutto, una roba che per me non ha senso perché in pratica la tua gara o qualifica, se ti si spegne la moto quando cadi, è compromessa, ma vi lascio il video qui nelle schede per ripescare tutta la mia opinione. Moto3 e Moto2 che con tutto il casino del rinvio a causa del buco del sabato ne fanno sempre le spese, gli organizzatori preferiscono privilegiare il main event, ovvero la MotoGP. Che da un lato ci può stare perché ovviamente la gente viene per quello, però negli ultimi anni il trattamento riservato alle classi minori è abbastanza imbarazzante, come se non gliene fregasse nulla. E non solo loro, in pista c'era anche la Moto4 Latin America Cup, che praticamente non ha girato perché loro dovevano esserci dopo che finivano le altre tre classi, quindi il loro sabato è stato cancellato, così come una bandiera rossa che ha fermato la gara della domenica prima delle qualifiche della Moto2 a seguito delle condizioni meteo. Ancora un duello tra Killes e Almansa in Moto3 e come in Thailandia la spunta il pilota Aspar che c'entra il secondo successo consecutivo, mentre Almansa, come gli è un po' sempre capitato finora nella sua carriera, le gare le butta via e questa si aggiunge alla lista e ha anche rimediato una frattura al gomito in quell'incidente. Forse un po' di pressione ha giocato il suo fattore, ma è già la seconda volta di fila e non accade quasi mai che i primi due vanno via e creano un vuoto sugli inseguitori. Per ora Killes e Almansa hanno dimostrato un altro livello e un'altra velocità. Per la seconda gara, dopo la bandiera rossa, varie carte si sono rimescolate, perché per il gradino più basso del podio c'era una grande lotta. Morelli si era andato subito insieme a Killes e non è riuscito a sferrare l'attacco, gli mancava qualcosina, ma dietro c'è stata una bella bagarre fra Carpe, Pini, Salmela, Perrone, Pitito Fernandez, dove la spuntata Veda Pratama, ancora lui, che inizio incredibile! In Thailandia va bene, pista quasi di casa perché lui è indonesiano ma comunque asiatico, ma anche qui in Brasile ha mostrato una gran velocità. Vediamo come andrà avanti questa stagione, ma non è malvagio, è molto forte. Poi raga, ma che botte hanno tirato i piloti della Moto3 tra le qualifiche e la gara. Abbiamo visto degli A-side che manco le vecchie 500 le facevano fare, fortunatamente nessuno si è fatto niente. In Moto2 un bel assolo di Olgado, che ragazzi lui proprio quando è in forma, che ha tutto a posto, prende e va come faceva Lorenzo ai tempi e non lo prende più nessuno. Per un momento no, perché Daniel Munoz si era rifatto sotto, ha addirittura passato il pistolero ma poi l'ha regolato subito in un batter d'occhio e poi è tornato a martellare e nell'ultimo giro gli ha dato un secondo e due. Quindi probabilmente Olgado stava anche gestendo quando Munoz è arrivato alle calcagna. Pupillo Manu Gonzalez, podio sul finale, importante per mantenere una costanza di questo tipo per vincere il titolo. Ha regolato un escrige sulla forward che veramente mi sorprende in questo inizio di mondiale sin dai test, perché assolutamente io non mi aspettavo che fosse così veloce. Un pelo più attardati invece David Alonso e Guevara, che hanno preso quasi 10 secondi, mentre Arbolino si è visto di più questo fine settimana, si è risvegliato un po' di più rispetto alle altre prestazioni opache. E comunque, quando c'è una pista nuova per tutti, si può notare chi ci prende la mano sin da subito e mostra il suo talento. Poi sul bagnato lo si può notare ancora di più perché lì proprio si è tutti alla pari, oltre al fatto che nessuno abbia girato sulla pista.
Infatti questo è un po' un GP insolito perché è una pista nuova, è tutto a sé stante, alcuni valori non sono quelli reali e quindi va preso un po' tutto con le pinze, poi certi valori si vedono comunque, però il talento si vede e Toprak in quelle condizioni dove tutti sono più o meno alla pari si è destreggiato alla grande e l'ha messa addirittura in Q2 facendo il tempo su una gomma hard usata di parecchi giri, non una gomma nuova. Questo per dire anche che venerdì ci si è giocata la Q2 nella prima mezz'ora nella practice, perché poi è venuta a piovere quando è così la spuntano i più furbi e più rapidi, altrimenti turno buttato e qualifica compromessa. Toprak in ogni uscita migliora molto e sta iniziando a prendere il passo. Era ovvio che poi sull'asciutto dopo il venerdì si sarebbe ridimensionato, ma io lo vedo che migliora, paga ancora qualche secondo ed è più che normale, ma Miller ogni tanto gli sta davanti, mentre con gli ufficiali c'è ancora un po' di distanza. Vari commenti del venerdì erano inutili. Io ho visto gente che traeva dei giudizi dopo una giornata strana fatta di piogge e poi quell'umido misto veramente rognoso dove già si metteva Bezzecchi ridimensionato perché era 20° e perché la sua moto sbacchettava e quella di Martin no. Poi dall'asciutto tutto resettato e tornata alla norma. Abbiamo visto molte cadute in qualifica, soprattutto nei primi minuti, e quelle di Marquez e Acosta sono successe alla curva 4 un giro dopo l'altro, ma non solo loro, in molti sono caduti in quel punto. Certi piloti come Acosta e Bagnaia, se non cadevano secondo me potevano partire un po' più in su, così come Moreira che se non faceva quella sbavatura nel Q1 la metteva nel Q2 a casa sua. E le scivolate non sono casuali, non derivano solo dall'ingresso e i fattori tecnici, ma anche da degli strascichi che ha lasciato l'alluvione, come hanno detto Neil Hodgson e Sylvain Guintoli in questo spezzone alla TNT Sports, il canale inglese che tra l'altro a breve in Regno Unito si sposterà su HBO Max e non sarà più disponibile su Discovery Plus. Hanno detto in sostanza che il problema non è stata la pioggia, ma l'acqua che risale da sotto l'asfalto a causa del calore e della pressione, perché sono comparse queste piccole macchie di umidità, spesso invisibili o posizionate proprio sui cordoli nei punti di corda, che sono delle beghe incredibili, perché se le becchi per sbaglio cadi immediatamente. Se il circuito, l'organizzazione e tutto il resto è stato un disastro, la KTM segue questa riga perché ragazzi, 3 moto su 4 erano in fondo, erano ultimi, Binder, Bastianini, Vignales, erano le ultime 3 KTM in qualifica. E Acosta, come sempre, quello che come Quartararo con la Yamaha mette il cuore oltre l'ostacolo. Fabio ha fatto una solita gran qualifica perché il giro secco ce l'ha, ma poi in gara è calato vistosamente. Cioè io mi aspettavo un rendimento simile alla sprint dove magari invece che sesto, dato che era una gara un po' più lunga, avrebbe fatto 10º, toh. Ha detto che aveva un feeling al posteriore totalmente diverso dal sabato, ma che non abbia beccato una di quelle gomme fallate di cui ogni tanto si parla? E si notava ancora la differenza di motore con la Ducati, vanno una decina di chilometri in meno, le altre bene o male quel gap l'hanno ricucito nel corso del tempo. Yamaha no, ormai sono 8-10 anni che i piloti dicono sempre le stesse cose, manca la potenza, il grip, la gomma spinna e sono veramente 8-10 anni se ci guardiamo indietro perché sembra ieri ma non lo è. Le KTM invece mi hanno proprio fatto ribrezzo perché va bene, Acosta potrà avere degli aggiornamenti prima degli altri, una moto anche più performante se vogliamo allargare i discorsi, ma una disparità del genere con gli altri è inammissibile. Dico per le altre 3 KTM perché la moto di Acosta non è un'altra moto, è lui che è un fenomeno, poi come ho detto avrà qualcosa di diverso, ma così abbastanza deprimente per gli altri. Si dice che Vignales e Lorenzo abbiano già litigato e discusso, magari sono anche separati, non lo so, ne parleremo tra qualche giorno. Secondo me si è parlato poco dell'ottimo weekend di Aldeguer, è tornato non al 100% dopo l'infortunio al femore, ancora al top della forma, non sa che cosa sia, ha ricevuto il fit e l'ha messa subito nel Q2, poi ha messo dietro Alex Marquez in qualifica ed è stato veloce, poi in gara ha chiuso nella top 10. Quindi non male, vediamo con il passare delle gare come si adatta a questa Ducati, perché mi viene da dire, ma cosa sta succedendo? E lancio una provocazione, sta finendo il ciclo? Perché la sta tenendo in piedi il signor Marc Marquez. Bagnaia è disperso, Di Gianantonio bravo, gran weekend, ma non avrà la stessa costanza che avrà Marquez nello stare sempre lì davanti. Morbidelli vabbè, il suo tempo è finito per quanto possa volerli bene, Aldeguer invece può stare a un bel livello e Alex Marquez secondo me terrà e farà quei risultati mediocri che ha sempre fatto, con qualche podio magari in linea come ha fatto l'anno scorso, ma il suo rendimento non sarà come quello della passata stagione. Digia su Marquez ha fatto quello che non ha fatto nella sprint e ha rispettato quello che ha detto, nel senso che il sabato ha detto di non aver voluto rischiare, mentre la domenica invece ha fatto il contrario e ha fatto bene.
Marquez ha fatto sempre quel sorpasso un po' meno accentuato rispetto a quello di Acosta in Thailandia, ma era un block pass più leggero rispetto a quello che abbiamo visto qualche settimana fa. Tutto ovviamente regolare, ci mancherebbe, sapete come la penso, però la dinamica del sorpasso era simile, dove c'è stato anche un leggero contatto, ma poi Dija ha risposto e ha tenuto bene. Quindi cosa succede alla Ducati? Che bisogna sempre aspettare una cartina tornasole. Da Jerez iniziamo a trarre dei bilanci, perché io credo che la Ducati non sia così in difficoltà con la moto. E ci sono da sistemare un po' di cose, perché abbiamo visto che qualche difficoltà in più c'è, non è più la moto dominante che vince sempre del 2024, perché già nel 2025 abbiamo visto che solo Marquez la interpretava in una certa maniera e con gli altri piloti c'erano più difficoltà, e quest'anno, seguendo un po' la moto del 2025, qualche miglioramento c'è stato. Quindi io al momento dico che non dobbiamo farci offuscare da questi due weekend particolari come la prima gara e la seconda fatta su un circuito nuovo. Marquez, come avevo ipotizzato nel pre-gara, ha faticato con le curve a destra, ma non per la cosa che va più forte a sinistra, ma per il fisico. Quel problema alla Spa in un circuito così l'ha limitata abbastanza nelle curve a destra, perché la sua posizione di guida era un po' insolita ed era lì davanti, ha fatto la pole, e quindi ribadisco che anche se non è al 100% comunque sta tenendo in piedi la Ducati. Poi non era il favorito e non era più veloce, infatti la pista ha parlato. In questo inizio Marquez non è a postissimo, gli manca qualcosa che secondo me troverà. Vediamo in un suo circuito come Austin, che ci darà un bel riferimento, e poi da Jerez in avanti. Quindi vedere un Marquez che non è così tanto a posto, ma comunque lì davanti, quando troverà qualcosa dove sarà più a posto, la storia secondo me un po' cambia. Forse potrebbe essere un'annata dove per lui c'è qualche problemino in più da risolvere rispetto all'anno scorso dove correva sul velluto, e quindi questo potrebbe corrispondere a una lotta mondiale più serrata. Per lo spettacolo sarebbe il top. Bagnaia, ragazzi, è arrivato a un punto di non ritorno, anche nelle interviste, guardatelo, cioè secondo me farsi vedere in quello stato è l'ultima cosa che vorrebbe fare, cioè non può essere questa versione di questo pilota, non dico neanche quella del campione, ma dovrebbe essere almeno una via di mezzo di un pilota che almeno il podio o la top 5 se la gioca. Invece no. Cioè di sto passo si va peggio del 2025, ed è un controsenso rispetto alle dichiarazioni che fa adesso, perché lo si vede più ottimista, quando però i fatti in pista sono altri. Io non so se dice le cose per tenere alto il morale dei tifosi o per l'immagine, ok, però da quello che diceva sembrava che un miglioramento ci fosse stato, invece sui fatti e a vederli in faccia la situazione è sempre tragica. Io veramente su Bagnaia adesso non so cosa dire quando va in pista. L'unica cosa che dico è che fa bene ad andarsene dalla Ducati, perché questa è una classica situazione dove si dice che bisogna cambiare aria. Lui deve uscire dall'ambiente Ducati e rifarsi completamente da zero con una nuova avventura. Come andrà poi ce lo dirà solo il futuro, se bene o male. Quello che si può tranquillamente dire è che ad oggi, dopo 2 gare, la Aprilia è messa meglio della Ducati. Lo dimostrano Bezzecchi, Martin e anche Ogura, che l'ha messa in top 5 domenica, mentre Rolf Fernandez questi risultati altalenanti non li può fare. Peggiore Aprilia e così facendo si gioca al posto, che probabilmente è già segnato. L'Aprilia deve continuare così, ha dato un bel segnale, e se vuole veramente lottare per il mondiale deve fare queste gare con i loro piloti che ad ogni GP sono costantemente competitivi per vincere. E ogni gara che arriva per Noale è un esame di maturità, perché sappiamo dove va forte ed è dove va meno forte che deve dimostrare il miglioramento, e se sarà così ci aspetta un bel mondiale combattuto. Ma come ho detto, è ancora presto per fare giudizi conclusivi. Quello che possiamo dire è che l'Aprilia va forte e la moto c'è, così come i piloti. Bezzecchi ce l'ha in mano, sta volando ed è bellissimo da vedere, è fantastico. Se tiene questo ritmo, che non sarà da dominatore in tutte le gare, può comunque arrivare al punto dove diciamo ok, si gioca al mondiale, e da lì sarà interessante vedere se succederà come gestirà la pressione. Su Jorge Martin invece si sta sempre più confermando quella sensazione che vi ho detto nel dopogara della Thailandia e anche nei test, che mi ricorda una situazione passata di un pilota qualche anno fa. Raga, di sto passo si mangia le mani se continua ad essere così veloce, dove non è al 100% ma al 90% circa. Secondo me sia Massimo Rivola che Jorge Martin, quando arrivano le ufficialità di lui che va a Yamaha,
si diranno ma perché ci separiamo? Stiamo andando così bene, è un peccato. E anche Martin dirà sì, è un peccato. Se a Jerez continua ad essere così veloce, vi dico chi mi ricorda. Scrivete nei commenti e vediamo se ci azzeccate. Ma comunque è un Martin che appunto deve limare qualcosa a livello fisico, ma è comunque lì davanti e questo la dice lunga. Io credo che ci sono le carte in regola per vedere una bella lotta anche in casa Aprilia fra Bezzecchi e Martin, perché il talento dello spagnolo lo conosciamo e ci potrebbe essere delle occasioni, se continua così, dove gli sta anche davanti a Bezzecchi. Ci viene fuori una bella lotta secondo me. Andiamo con le vostre domande dello spazio social, seguitemi su Instagram così potete finire nel prossimo video. Cridn, Martin in Aprilia ancora dal 2027, a meno di stravolgimenti epocali, no, perché con Bagnaia manca solo l'annuncio ed è già tutto fatto, Martin andrà in Yamaha. Sempre su Martin, Seba Corneo, Martin è potenzialmente da mondiale, risposta secca, adesso no, perché non ci deve pensare, lui deve pensare a cucirsi la moto addosso e lo sta facendo bene. Come pilota poi ovvio che sì, ma se continua così nella lotta mondiale ci rientra anche lui è un pilota da titolo. Gioele Pitanti 2, vorresti che rimanesse questo circuito? Sì, perché come ho detto è una bella pista, carina, pochi punti di sorpasso con queste moto, però come layout ci sta. Lori Puli 13, secondo te Aprilia, prima forza o non si può ancora decretare nulla? Non si può decretare ancora nulla dopo 2 gare, Aprilia non è la prima forza al momento. Andiamo con le pagelle. Toprak 6,5, Miller 5, Rins 6,5, Quartararo 7, Moreira 6,5, è dato bene a casa sua, buon inizio di mondiale. Zarco 6,5, Mir 5, tornato per terra, Marini 6, Vignales 4, Bastianini 5, Binder 4,5, Acosta 8, Ogura 8,5, Raul Fernandez 5, Martin 9, Bezzecchi 9,5, Morbidelli 4,5, Adi Jadot 8,5, 5 ad Alex Marquez, 8 a Fermin Aldeguer, Bagnaia 4 e Marc Marquez 8,5. E volevo chiudere questo dopogara con un pensiero, le condoglianze alla famiglia, amici e le persone più vicine a Roberto Lunadei, che purtroppo è venuto a mancare una settimana fa a seguito di un incidente stradale. Roberto ha fatto il pilota e poi il meccanico lavorando con molti piloti, vincendo anche il mondiale del 2020 in Moto2 con Italtrans ed Enea Bastianini, e quest'anno lavorava con Senna Egius nel team Intact. Notizie che appunto non vorremmo mai sentire, un ragazzo che ci ha lasciato troppo presto e che aveva una grande passione per le moto. Ragazzi, abbiamo parlato di tutto, ma proprio tutto, perché qui si fanno anche le indagini ed era importante far chiarezza su uno dei weekend più controversi che ci sono stati finora e che Liberty Media si dia una svegliata, perché l'andazzo non può essere questo. Ricordatevi di iscrivervi e attivare le notifiche, perché così ci vediamo presto per un nuovo video.